Ciao a tutte e ben trovate, nuovo video tutorial sulle erbe tintorie, puntata ispirata ai messaggi che mi avete inviato voi. Quindi se avete anche altri dubbi oppure delle questioni inerenti alle erbe tintorie di cui vi piacerebbe ne parlassi nei miei video, vi invito a lasciare un messaggio qui sotto oppure di inviarmi un'email, quello che più vi risulta comodo. Comunque mi state scrivendo, faccio l'ene da un sacco di anni, lo adoro, però ultimamente ho un sacco di capelli bianchi e il risultato è che quando eno mi ritrovo i capelli arancioni. Cosa posso usare per smorzare l'arancione dell'ene? Posso usare solo l'amla o il malo di noce al posto del katam o l'indigo? Ebbene, in questa puntata andremo a capire cosa differenzia il katam e l'indigo dall'amla e il malo di noce e andremo anche a capire come fare per smorzare questi tanto odiati riflessi ramati dell'ene. Premetto che in questo tutorial non voglio andare ad approfondire i vari benefici che possiamo riscontrare sui nostri capelli utilizzando queste erbette tintorie, bensì provare a capire una volta per tutte cosa differenzia il katam e l'indigo dal malo di noce, amla o se vogliamo anche nagarmota, ok? Quindi la principale differenza tra l'indigo e il katam è le altre tre erbette, principalmente appunto il malo di noce, l'amla e il nagarmota, è che le prime due, l'indigo e il katam, sono delle erbe tintorie scurrenti che contengono un pigmento colorante, mentre l'amla, il nagarmota e anche il malo di noce sono delle erbette riflessanti, ossia contengono un pigmento riflessante. Queste tre erbette non tingono i capelli bianchi, non fanno virare il rosso della lausonia su un castano, ok? Riescono solo a ravvivare i riflessi naturali dei capelli castani, ossia quindi vanno benissimo per i capelli castani scuri, capelli castani, per tirar fuori, per far evidenziare, per far ravvivare i riflessi castani. I suoi componenti attivi sono i tannini e lo iuglone, che non è altro che l'isomero dell'ausone. Quindi il malo di noce non è un'erba tintoria, è un'erba riflessante che evidenzia, che ravviva i riflessi naturali dei capelli castani. Non tinge i capelli, al massimo sui capelli biondi chiari, può farli virare su un biondo cenere. Quindi non colora i capelli bianchi e non va bene utilizzato in un mix con la sola lausonia. Perché? Perché uno non tinge i capelli e secondo scarica molto più velocemente del katam e dell'indigo. Se proprio vogliamo smorzare i riflessi ramati della lausonia, va utilizzato all'interno di un mix con la lausonia e il katam o l'indigo, e se vogliamo possiamo aggiungere appunto anche una piccolissima percentuale di malo di noce. Mi raccomando, occhio, non utilizzate una percentuale maggiore di malo di noce e una minore di indigo, perché appunto è l'indigo o il katam che fa virare il rosso della lausonia su un castano. Il malo di noce servirebbe solo per smorzare ulteriormente i riflessi ramati della lausonia. Occhio che non risulta di facile applicazione se applicato da solo, perché è alquanto grumoso, quindi il mio consiglio è di applicarlo sempre in combinazione con altre erbe tintorie. E per concludere questo breve e piccolo capitolo dedicato al malo di noce, sì, potete provare ad utilizzarlo per smorzare i riflessi rossi dalla lausonia. No, non fa virare sul castano il colore della lausonia, quindi per ottenere un castano sui capelli bianchi va sempre utilizzato in abbinamento con la lausonia, il katam o l'indigo. Tutto quello che vi ho detto sul malo di noce vale anche per l'amla, erbetta ayurvedica dalle 1000 proprietà, dai 1000 benefici, ricchissima in vitamina C, in acidi fenolici, in flavonoidi, in tannini, è un potente astringente naturale che è ottimo per la cute con problemi, ma anche come diciamo rimedio naturale per la cura del viso, della pelle del viso. Detto questo, tornando ai capelli,
come il malo di noce, l'amla è solo un'erbetta riflessante, ossia non contiene al suo interno un pigmento colorante. Attenzione ad utilizzarla, vi raccomando sempre di fare una prova su una ciocca di capelli, perché più di una di voi mi ha già scritto, e vi racconterò anche la mia esperienza in merito, che l'ha utilizzata sui suoi capelli e ne è rimasta delusa perché l'amla tende sì, a smorzare i toni rossi, ma è come se appiattisse il colore, no? Praticamente diventano dei riflessi molto molto freddi. Personalmente l'ho usata sia sulla ricrescita che sulle lunghezze. Nell'impacco sulle lunghezze devo dire che il mio castano scuro è diventato praticamente quasi nero, aveva dei riflessi freddissimi. Personalmente non mi è proprio piaciuto, per fortuna questo è successo già un paio di anni fa, da allora non l'ho più utilizzata. E proprio in uno degli ultimi video vi ho fatto vedere l'esperimento che ho fatto, per così dire, nell'utilizzarla nel mio mix sulla ricrescita bianca. Quindi ho utilizzato il solito mix di Lawsonia e Katam, e invece di utilizzare la casa ho utilizzato l'amla. Ebbene, il risultato non è stato per niente soddisfacente sui capelli bianchi, perché molto probabilmente, anzi sicuramente, il pH molto acido dell'amla ha interferito con il rilascio del colore del Katam, che come ben sapete per poter dare il meglio di sé ha bisogno di un ambiente basico. Fatto sta che i capelli bianchi, in seguito a questa applicazione di questo mix di Lawsonia, amla e Katam, sono risultati giallognoli, c'è un castano giallognolo, poi vi lascio il link così lo potete anche vedere il video. Quindi personalmente non lo utilizzerei assolutamente sulla ricrescita bianca se avete dei capelli bianchi. Se volete spegnere i riflessi rossi che ne risultano in seguito appunto all'applicazione che fate del mix solito di Katam, Indigo, Lawsonia e Cassia, potete utilizzarlo in un secondo momento, sempre facendo la prova, mi raccomando, perché veramente ha un effetto molto scurrente, spegne proprio tantissimo i riflessi, quindi bisogna essere proprio certi che è un effetto che si desidera ottenere sui propri capelli. Quanto riguarda il Katam Indigo, che potete trovare anche sul mio shop online curavisoicapelli.it, ve ne ho già parlato in uno tutorial proprio dedicato all'utilizzo di queste due erbette. Comunque, riassumendo, la differenza principale tra il Katam e l'Indigo, l'amla, nagarmota, il malo di noce, è che l'indigo e il Katam sono delle erbette scurrenti tintorie, quindi rilasciano del colore sui nostri capelli, mentre il malo di noce, l'amla e il nagarmota sono dei leggeri riflessanti, quindi vanno utilizzati per tirar fuori, per ravvivare i riflessi dei capelli già scuri, dei capelli castani. Per poter smorzare il rosso, quindi i riflessi ramati sui nostri capelli, va utilizzato soprattutto il Katam e l'Indigo, perché sono le erbe tintorie che vanno a far virare il rosso della Lawsonia sul castano. Possiamo aggiungere in un mix, una seconda applicazione separata, oppure se vogliamo possiamo anche provare ad aggiungere nello stesso mix in piccole percentuali, perché se no diluisce troppo il colore finale, quindi la copertura potrebbe non risultare ottima, una di queste tre erbette riflessanti. Nel caso fosse ancora bisogno di dirlo, nessuna di queste erbette riesce a coprire i capelli bianchi, a colorare i capelli bianchi, né il Katam, né l'Indigo, né l'amla, né il nagarmota, né il malo di noce. L'unica erba tintoria che colora i capelli bianchi è la Lawsonia. L'altra cosa che lascia alquanto perplessi è il fatto che quando ci si sciacqua i capelli delle erbette tintorie, l'acqua che risulta è blu. È assolutamente normale. Il colore blu che vedete è il pigmento tintorio del Katam oppure dell'Indigo. Lo stesso vale anche per i polpastrelli. Personalmente non appena mi asciugo i capelli
subito dopo noto che ho, e vi faccio vedere anche nel footage che ho girato, ho i polpastrelli leggermente bluastri, che poi è una cosa che va via con acqua e sapone subito, però è normalissimo, è praticamente il pigmento tintorio del indigo del Catan che si sta ossidando e deve fissarsi sui nostri capelli. E questo è tutto. Se vi fa piacere fatemi sapere nei commenti se e quali di queste erbette tintorie utilizzate nei vostri mix e con quali risultati, potrebbe tornare utile a qualcuno oppure servire come ispirazione. E spero che il video vi sia piaciuto e che io sia stata quanto più esaustiva. Se il video vi è piaciuto vi prego di lasciare un like, di condividerlo con chi pensate possa apprezzarne il contenuto e soprattutto ricordatevi di iscrivervi al canale. Ci vediamo nel prossimo tutorial. Ciao!